Polina, ho 18 anni Sì, piccolino di struttura come me Ancora stai riprendendo Mica c'è la batteria scarica, adesso la faccio scaricata da tutto Dai, basta sopra una faccia allucinare Vabbè, sembri Anna Eh, ma dai Qua stai facendo, Fra? Ah, ma ne vuoi? La medicina, prende questa ora L'antibiotico Non ne vuoi? Ah, shh Sì, va, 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 va